Questa è una pizza gigante E questi sono 100 euro Cosa c'entra una pizza gigante con 100 euro? Beh, lo scoprirete nel video di oggi perché insieme a Best abbiamo fatto qualcosa di davvero stupido Detto questo, buona visione Come prima challenge del video però dovremo vincere una partita Prima che arrivi il corriere a consegnarmi la pizza che ho appena ordinato sul telefono E Best, ti dico di più, se non dovessimo riuscirci Potrai scegliere una mancia da dare al corriere Della cifra che vorrai Quindi non fare troppo... No, vabbè, ecco, direi che 1000 euro sono un po' troppi Diciamo che non si deve superare il 100, va bene Non più di 100 euro di mancia che sennò poi divento povero Già la pizza custava abbastanza direi E tra l'altro Best, se non te l'ho detto Ma per tutto il video noi potremmo lendare solamente a pinnacoli pendenti Perché appunto la pizza è proprio qua sotto di me Che anzi, adesso vado anche a prenderla già che ci sono Ecco qua le prime scorte di pizza prese Best, ora manchi solo te e possiamo iniziare a fare un po' di uccisioni Dobbiamo vincere praticamente in meno di 10 minuti Perché arriverà tra circa 10 minuti la pizza più o meno E noi sicuramente siamo talmente tanto forti che ci riusciremo, vero? Io sono talmente forte e te non lo so anche perché tu non sei ancora atterrato Questa cosa un po' mi preoccupa Sono sopra di te Comunque ragazzi qua in basso a destra da qualche parte vedete la pizza a che punto sta Per fortuna non è ancora partita ma io abito a due metri praticamente da Dominos E quindi una volta che è partita Best avremo tipo due minuti Quindi sbrighiamoci Sento gente qua sotto, Best eccolo eccolo Ok da me da me Pesaci tu ref Vieni vieni Non c'ho nulla Come cacchio faccio? Hai un'arma per sparare? Due armi per sparare Ok allora vieni e muoviti anche cavolo Best è arrivato il corriere Corriere refiz Eccolo qua Tieni un po' di pizza Fra e mangia Che figata Oh ma puoi prenderne un po' Oh ma puoi prendere le fette Fra fantastica sta cosa Qua davanti a noi Best iniziano a spararsi Andiamo è il momento di pushare Lo vedo Willisir Willisar Non so che cosa hai appena detto Fra ma sono qua Sono qua sotto di me Aspetta ci penso io Best non possiamo morire dietro di me Fra Fra Porca vacca No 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 sto prendendo fuoco Sto pre Aspetta Best Best è una chiamata Best c'è una chiamata Chiamata da chi? Pronto? Siete qua? Oh no Beh è durato molto questo tentativo Best è arrivata la pizza Best scegli la mancia Quanto devo dargli? 70 euro Ma sei fuori di testa? 50 50 30 Ne ho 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 30 va bene? No non va bene Ne ho 30 Ne ho per le balle Vado a prendere la pizza Ok è arrivato il corriere E io purtroppo solo 100 euro Non ho i 20 Quindi dovrò dargli Oh mio dio 100 euro di mancia Best questa me la paghi Questa me la paghi Grazie Allora aspetti un attimo Ok devo dare un attimo Una mancia Grazie Ok pizza arrivata Sembra piccolina ragazzi Ma in realtà è strafarcita È enorme È la cheeseburger pizza XL Si chiama Andiamo a mangiare una fetta Per ogni kill Muoviamoci Prima fetta di pizza ragazzi Me la mangio adesso Perché c'ho famissima Mangia mangiali È buonissima Best Siamo a tirare di pinacoli pendenti Adesso Best Devo fare tantissime kill Che io ho fame Devo mangiare E sperare di non ingozzarmi troppo Perché comunque una pizza così È veramente pesante Te lo dico eh Certo una pizza che costa 100 euro Che vorrei Beh intanto la pizza non costava 100 Sei tu che mi hai fatto dare 100 euro di mancia Praticamente Sei veramente una persona orrenda Ti senti un po' una persona orrenda Best? No perché il fattorino se li meritava Vabbè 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 Lasciamo stare Direi che comunque 100 euro di mangiata Sono veramente esagerati Comunque era la fattorina Ok ragazzi Prima kill della challenge Quindi Best Devo mangiare una fetta di pizza Porca miseria Vedete che io lo finisco A gozza Ti ingozzo Mi ingozzo Mi ingozzo Va bene Aspetta un attimo Prima best Buona Vabbè Buonissima Eh beh frate Le prime fette sono chill Le prime fette sono veramente chill Sono quelle dopo che saranno piuttoste secondo me Arrivata gente Best Ho notato Non sparare a nessuno Per nessun motivo Perché no Devo vincere Devo fare tante kill Devo mangiare Ho fame Mezzogiorno Fra porca vacca Ho capito Ma non c'è bisogno Ah Fra Stai parlando di refizze Eh ho notato Eccola qua La seconda kill di refizze Eh best Prima di rinanimarti Devo mangiare una fetta di pizza Purtroppo Oh mio dio Fra Questa È mega gigante Ficca triangola Oh Che cazzo stiamo facendo Nella vita di rinanimo Raga è buonissima Buonissima E non so se si è capito Ma vorreste tornare Che è buonissima Due kill per refizze GG Questo start Mi piace veramente Non so se avevo detto best Ma potremmo aderare solamente qua Pinnacoli pendenti E ti dico di più Una volta che saremo usciti da Pinnacoli Dovremmo uscire con delle pizze Io mi potrò curare solo con quelle Ma ti dico di più Una volta che mi inizio a curare con una pizza Devo mangiare una pizza Pure nella vita reale Questa cosa potrebbe essere un po' tummaggio Non credi Oh no Questa cosa Oh sento della gente Sento della gente best Ho notato Ho notato Ho notato Che faccio Sparo È qua a me È qua a me Allora io ho paura Io ho paurissima Penso io fratello Ma fratello ma dove cacchio stai andando Sono sotto qua Sono qua sotto best Vieni qui Non c'è nessuno No no sono qua Sono qua Sono qua Sono qua Oh mio dio Mi sa che stanno salendo fra Via via best Via è il momento di scappare In macchina vai Mi devo cavolo Mi devo curare via da Pinnacoli pendenti Comunque best Aspetta che arrivo Dobbiamo fare una cosa best È il momento di curarsi È il momento di mangiarne una fetta Buona È il momento di mangiare la pizza anche via l'iPhone Non mangiare tutto te per favore eh Tu dai ragione Aspetta Aspetta che ne prendo un paio di fatti Ah Oh mio dio Puoi prendere le fette fra Dove dire che è una challenge veramente gustosa questa Dovrei farle più spesso quelle challenge così Sì magari se avessi una pizza anch'io Compratela fra E dai 100 euro di mancia al fattorino Stronzo Vero Oh li sento li sento Oh Best Non morire Non morire Vieni best Arrivo ma porca Non mi far morire Non mi far morire E niente Porca vacca Best Vai uccidilo Uccidilo per il mondo Dai best Prendilo una volta Ma che cos'è Oddio Fra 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 un altro Sì No Neanche una kill è riuscito a fare Vabbè per la consolazione ragazzi mi mangio Mi finisco con questa fetta di pizza E mettiamo pronto Ok secondo tentativo Dobbiamo muoverci un pochino Perché se no la pizza si raffredda Io non voglio che si raffreddi la mia buona pizza Anche perché l'hai pagata 100 euro Vuoi dirlo un'altra volta Vuoi dirlo un'altra volta Vuoi farmi rosicare un'altra volta best Un pochino sinceramente Oh guarda Guarda che ti farò spendere tanti di quei soldi Primo o poi che non hai idea Te lo giuro fra Comunque non dobbiamo parlare di questo in questo momento Dobbiamo semplicemente fare tante kill E usare la pizza per curarci E farmi mangiare tanta pizza A proposito di pizza per curarci vedi È il momento di mangiarne un pochino best Perché siamo tutti e due senza shield Mangiamo Ok mangio anche un po' di pizza Raccolgo un paio di fettine Comunque mi sembri molto il gabibbo Quando dici mangiamo There is people People very nice Vai fatelo tu Fateli tu best Io sto finendo un attimo I'm going to shoot this Ho messo tutto in bocca No Ho messo tutto in bocca Adesso sto rubando un chilo Aspetta un attimo Mi senti hai capito quello che ho detto? Io ho capito tutto Allora No Non sono morto Non sono assolutamente morto Non faccio un uccisione Devo mangiare ancora pizza Dov'è la mia pizza? Ti giuro che non me l'hai stillata No No Vieni qua Besso tu che puoi usare questo qui Usa questo qui A me devo fare una po' di cure Aspetta Eh aspetta Anche io mi devo fare un po' di cure Non è vero Io devo mangiare una fede di pizza Fra perché ho fatto un uccisione Mangialola Io giuro fra Mi sa essere pesante la pizza Mangia mangia fratello Al massimo scopo È stra pesante sta pizza fra È pieno di roba C'è dentro bacon Hamburger Salsa barbecue Salsa del crispy mac bacon Cipolle Prefizzi Ok pizza finita best Now I'm ready Non ho materiale best Ma dobbiamo pulciare Per il contenuto Per farmi mangiare la pizza Ci penso io zio Oddio Arrivo Dov'è sotto È una banana Adderrato Resgo Un'altra No devo mangiare Altra pizza Devo mangiare dopo la pizza Ma porca Ucciso Oh mio dio Due fette di pizza Che mi hai stillato di nuovo Non è vero E adesso zitto E fammi mangiare la pizza Mentre ti rianimo Ok best Non posso mangiare la pizza C'è gente Tengo il muro Oh no Sono tutto sporco Sono tutto unto Sono untissimo Ma è un pompa almeno Sì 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 Ce l'ho ce l'ho Tranquillo Aspetta che lo calco Ragazzi Un altro dei piccoli difetti Di mangiare la pizza Ogni kill Ma questo qua stava fermo Un attimo ragazzi Scusatemi Ma questo qua È morto No vabbè Tre kill Tre fette di pizza best No allora Io ti chiedo una cosa Ti chiedo un favore Visto che la pizza È praticamente quasi terminata No Posso mangiarne una E vale come tre Assolutamente Sì grazie best Ok best Io sono pronto Finito la mia fenda di pizza Possiamo andare in realtà Let's go fratello Andiamo a fare altre uccisioni Ma prima di uscire da qua Io ti ricordo una cosa Io posso mangiare solamente la pizza No E cavolo ogni volta che la mangio Devo anche mangiare un'altra fetta Però Ti lascio qua un fettino anche a te Che così mi compro Una pizza intera E sono bello che ha posto con le cure Per questo istante Per questi momenti Quindi adesso best Andiamo a uccidere Altra gente Che è il momento E ti devo dire un'altra cosa Mi piace Andiamo Best C'era gente sopra di noi Vai inseguili Porca miseria Ma Best sei veramente una cabra Comunque a guidare il camion Eccoli davanti Distrutto uno best Puscia Bravissimo Quanto danno Uno distrutto Atterrato uno E tu ti uccisi Ed è un'altra fetta di pizza Per refizio Porca miseria Però Questa volta però La mangio veramente molto in fretta Ok Let's go Canco Best davanti a me Mentre mangiamo ancora la pizza Gente dal clombo Vieni che ho fame Vieni che ho fame Clombo È un clombo Clombo Sì Uno distrutto Uno disintegrato veramente best Uno veramente disintegrato Ti dico la verità Io c'ho il cecchio C'ho il cecco Giù il cecco Non siete veramente troppo Compatti Ci penso io fratello Fa un atterrato Let's go Puscia Puscia Doppia kill per refiz E refiz Doppia kill Signori E si mangia Altra pizza No clombo Non mi mangiare tutto No clombo Non ci credo No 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 Il clombo Ok no Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ok meno male Ok best vieni qua Voglio provare prima una cosa Prima di mangiare io la pizza E se la mangiasse il clombo Vediamo un po' se la mangia Guarda Guarda la vista La vista Se la sta a mangiare Sei mangiata Let's go Allora clombo Ti seguo anch'io Me ne mangio una fettina anch'io Però apriami un attimo Mi buildo intorno Ok ragazzi È il momento Un'altra fetta di pizza per refiz Cosa? Hai sparato al clombo? No Beh se hai sparato al clombo Ovviamente sei stupido eh Non l'ho fatto Non c'è un nemico Vabbè Ma dimmelo che ci sono nemici no Ma porca bocca Ma che? Ma che io? No non ci credo Non ci credo Sto Sto mangiando la mia pizza Porca vacca Quindi ragazzi miei Il video termina qua Io finisco di mangiarmi Questo pezzettino di pizza Spero che il video vi sia piaciuto Se così vi è stato Asciutto un bel like Iscrivetevi A diretti alla campanellina Grazie a best Trovate il suo canale In descrizione Non ci vediamo al prossimo Vabbè ragazzuoni Eee